Chi può dare ai tuoi capelli un colore fino al 30% più luminoso? Viva Color da Bella! La prima colorazione permanente con Color Vitalizer che ristruttura i capelli e li rende sani per un colore fino al 30% più luminoso. Il bruno intenso dell'amaretto, il biondo acceso dello sherry, il rosso brillante della granatina, è solo Viva Color! Viva Color da Bella! Viva i colori!